Non voglio vederlo, dillo alla luna che venga, che io non voglio vedere il sangue d'Ignazio sopra l'arena, non voglio vederlo. La luna spalancata, cavallo di nuvole quiete, l'arena grigia del sogno, con salici sugli steccati, non voglio vederlo. Il mio ricordo brucia, amvisate i gersomini con il loro piccolo biancore, non voglio vederlo. La vacca del vecchio mondo, passava la sua trista lingua sopra un muso di sangue sparso sull'arena, e i tori di Gusando, quasi morte, quasi pietra, mughiarono come due secoli stanti di pestare la terra. Che no, che rovella, non voglio vederlo. Su per i gradini salì Ignazio, con tutta la sua morte sulle spalle cercava l'alba, e l'alba non c'era. Cercava il suo profilo sicuro, e il sogno lo disorienta. Cercava il suo bel corpo, e incontrò il suo sangue aperto. Non ditemi di vederlo, non voglio sentire il fiotto del suo sangue ogni volta con minor forza. Questo fiotto che illumina le gradinate silvesciate sopra il velluto e il cuoio della folla assetata. Chi mi grida ad affacciarmi, non ditemi di vederlo, non si chiusero i suoi occhi, quando vide le corna vicino. Ma le madri terribili alzarono la testa, e dagli allevamenti venne un vento di voci segrete, che gridavano ai tori celesti. Non ci fu principe di Siviglia, che potesse essergli paragonato, né spada come la sua spada, né cuore così sincero. Come un fiume di leoni la sua meravigliosa forza, e come un busto di marmo, la sua prudenza ben delineata aria di un'eroma andalosa. Gli profumava la testa, dove il suo riso era un nardo di sale e di intelligenza. Che gran torello nell'alena, che buon montanaro sulle montagne, quanto delicato con le spighe, che tenero con la ruada. Che avagliante nella fiera, che tremendo con le ultime banderias di tenebra. Ma ormai dorme senza fine. Già in oschia letta, aprono con dita sicure il fiore del suo teschio. E il suo sangue già viene cantando, cantando per maremme e praterie, scivoando su corna intirizzite, vacillando senza anima nella nebbia, inciampando in mille soccoli come una luna oscura, triste lingua, per formare una pozza di agonia, vicino al guadalchivir delle stelle. O bianco muro di Spagna, o nero toro di pena, o sangue duro di Ignazio, o signolo delle sue pene, no, non voglio vederlo, non c'è calice che lo contenga, non ci son rombini che lo bevano, non c'è brina di luce che lo ghiacci, né canto né diluvio, di gigli, non c'è cristallo che lo copra ad argento, no, non voglio vederlo.